Torno subito. Aspetta, dove vuoi andare? Patti! Per la cronaca, sono la cecciona che hai colpito. Mi hai rotto la mascella. Non ho potuto mangiare cibo solido per tre mesi. Dovresti chiedermi scusa. Dovrei scusarmi. Semmai dovresti ringraziarmi. Ti ho salvata. Grazie a me sei diventata magra. Essere magri non è magico. Non cancellerà tutti gli anni in cui sono stata trattata di merda. Eh, lascia perdere. Non ci riesco. Sarò anche magra all'esterno, ma dentro di me sono ancora maiale patti. Sei patetica. Oh, io voglio che tu soffra come soffro io. Te lo meriti quanto vorrei aver dato fuoco io al tuo sedere. Spero tanto che tu vada all'altro mondo! Io lo volevo morto. E alla fine è stato così. Ed ero molto felice. Questo mi rendeva una persona orribile. Mi rendeva... responsabile. Forse Bob aveva ragione. Essere magri era davvero magico.